Sindaco, in atto c'è una sua forte mobilitazione per la difesa di quelli che sono i diritti degli agricoltori naresi per quanto riguarda l'utilizzo dell'acqua della diga. Ci faccia il punto della situazione e ci dica perché questo suo impegno e quali saranno gli sviluppi. Ma guardi, fa specie e mi dispiace molto che ancora nel 2023 parliamo ancora di acqua, soprattutto l'acqua che serve per l'irrigazione. Io dico una cosa, sono certa che l'amministrazione regionale farà di tutto per risolvere il problema, per non scontentare nessuno, però voglio dire, non a scapito certamente né dei naresi né di tutti coloro, agricoltori dell'Interland, che usufruiscono delle acque dell'invaso San Giovanni. E lei sta facendo una forte battaglia in questo senso, come la sta muovendo? Intanto c'è stata un'interlocuzione informale per le vie brevi anche con l'assessore San Martino, al quale ho chiesto un incontro per poter parlare de viso di questo problema. Certo, io ho l'obbligo morale innanzitutto di difendere i miei concittadini, di difendere i miei agricoltori, che fanno tanti sacrifici nell'arco di un anno. Sappiamo tra l'altro la congiuntura generale a che punto si trova, però non possiamo negare l'unica cosa che hanno, l'acqua, e quindi faremo una battaglia da portare alle estreme conseguenze. A me dispiace che il sindaco di Licata, il collega, abbia voluto dire una parolina in più, che quella è come se fosse legata a un periodo elettorale. Io, per il mio buon tono istituzionale, non mi ero permessa di pensare la stessa cosa quando ho letto la notizia invece del progetto presentato lì a Licata e vedendo anche la foto.